Avevo paura di fare male No no, il prossimo che farai te butteremo dal terzo piano Il prossimo venimo dopo al ristorante Venimo al ristorante e favo stare Certo, certo E andiamo Io ce ne so manchiamo a manchia con me sto Tutto preciso, come disse Garibaldi Come disse Garibaldi, mi ha detto grazie mille Grazie mille Grazie Allora, ringrazio Bene Che ti aspetta